Ciao Lopocca, capisce tutto, riapre Raspadori, Raspadori! Raspadori! Jack Raspadori! Avanti noi! Sempre lui! Sempre lui! Piscioio! Jack Raspadori! Stiamo dominando giropalla ipnotizzante! Lopocca, e ovunque Lopocca, e ovunque! Ma come stiamo giocando? Nooo, uscio, capigliato, su Pulitano! Quanto è una meraviglia oggi, ci vanno andando un altro gol, incredibile! Ma Zilinski, Zilinski che riapre, palla per Raspadori, quindi Pulitano! Nooo, nooo, dai! Ma quanti gol ci stiamo mangiando? Il fattore K in questo derby, incredibile, ci siamo mangiati in una caterpa di gol, che cosa ha fatto fare? Un esterno magnifico! Dove è arrivare il pire, Pirola lontana, Zilinski! Nooo! Ma do, sto ciò, ma quante ne para, sto ciò! Massa! Nasconde il pallone! E trova l'angolo giusto! No, finalmente ha fatto gol, sto qua! No!